Signora formica, vieni a cantare con me, dice la cicala in una calda giornata d'estate. Ma la formica sa che l'inverno arriverà. Cosa succederà? Andiamo a scoprirlo. Ciao, sono Silvia e la favola che adesso vi racconto si intitola La cicala e la formica. C'era una volta un'estate calda calda e una cicala a cui non piaceva né sudare né far fatica. L'unica cosa che le piaceva fare era cantare tutto il giorno. Sotto il ramo dell'albero, dove stava sdraiata comoda la cicala, passava avanti e indietro una formica, tutta indaffarata, a portare sulla sua schiena un sacco di cose, pezzetti di cibo, sassolini, legnetti. La cicala, vedendo quanto era sudata la formica, iniziò a prenderla in giro. «Vieni quassù con me, signora formica, fa più fresco. E mentre ti riposi, cantiamo insieme qualche canzone». E così dicendo, iniziò a cantare. «Grazie mille per l'invito, signora cicala, ma io sono molto indaffarata a mettere via provviste per l'inverno e a sistemare la mia casetta per proteggermi dal freddo, quando arriverà». E così dicendo, continuò ad andare avanti e indietro per il prato, indaffarata. «Ma l'estate è ancora lunga», continuò la cicala, «e l'inverno è ancora lontano». «Non preoccuparti adesso, ci sarà tempo più avanti per metter via le provviste». La formica scosse un po' la testa e continuò imperterrita al suo lavoro, senza più badare alla cicala. «Fai come vuoi, formica mia. Intanto io mi godo questa meravigliosa giornata, standomene qui rilassata a riposare». E la cicala riprese a cantare un'altra canzone. Ma i giorni e poi i mesi passarono veloci ed ecco che, puntuale, arrivò l'inverno, col suo freddo e col suo ghiaccio. La cicala vagava per i campi e i prati, arrabattandosi come poteva, recuperando qua e là qualcosa da mangiare e riparandosi dal freddo dove capitava. Vagando, vagando, una sera in cui il buio era sceso molto presto, incontrò una piccola casetta con la finestrella illuminata. La cicala aveva tanta fame e tanto freddo, così bussò alla porta. La porta si aprì ed uscì la formica. Quella era la sua casetta, costruita con fatica durante tutta l'estate. Dall'interno si sentiva arrivare un bel calduccio e un odorino di cibo molto invitante. «Buonasera, signora cicala. Cosa ti porta qui da me?» «Buonasera, signora formica», rispose tutta infreddolita la cicala, tremando nel leggero cappottino che aveva addosso. «Ho freddo, ho fame. E non ho un tetto dove passare la notte». La formica guardò la cicala con compassione. «Ah, signora cicala, come ricordo bene le calde giornate d'estate in cui, mentre io faticavo per mettere via provviste e costruirmi una casa, tu, beata sul tuo ramo al fresco e all'ombra, cantavi, cantavi e cantavi. Beh, facciamo così. Entra, per questa volta ti aiuterò. E ti darò da mangiare e un letto per dormire. Tu però prometti che la prossima estate mi aiuterai a far provviste». La cicala, imparata la lezione, promise che avrebbe fatto la brava e ringraziò di cuore la formica per l'aiuto. Fine della fiaba. Vi è piaciuta? Se è così, potete andare su fabulinis.com dove troverete tutto il testo come quello di tante altre fiabe. Per ora è tutto. Grazie del tempo passato insieme, vi aspetto presto e non dimenticate, iscrivetevi al canale e mettete un bel mi piace qui sotto. Ciao!